Inizio leggendovi una frase, che non ho scritto io ovviamente. La distinzione principale nei poteri mentali dei due sessi è costituita dal fatto che l'uomo giunge più avanti della donna qualunque azione intraprende, sia che essa richieda un pensiero profondo, o ragione, immaginazione, o semplicemente l'uso delle mani e dei sensi. Possiamo anche concludere che se gli uomini sono in molte discipline decisamente superiori alle donne, il potere mentale medio dell'uomo è superiore a quello di quest'ultime. E non so se vi immaginate chi può averlo detto. Uno scienziato, Darwin, e pensava che il posto delle donne fosse il focolare domestico. In realtà delle donne molto prima di Darwin avevano già dimostrato che le donne erano in grado di fare scienza, avevano lottato per questo, e forse la prima donna che possiamo considerare una scienziata anche nello scoprire, nell'esplorare l'universo è Ipazia. Fu aggredita per strada, fu uccisa in modo violento, fu data alle fiamme. E che cosa aveva fatto di tanto grave? La sua colpa era quello di essere una scienziata, quello di le sue scoperte, il fatto di essere una libera pensatrice, e la sua colpa era la sapienza e anche insegnare agli altri il sapere. Ipazia coltivava la mente e offriva la conoscenza, e questo era un problema. Oggi però è un simbolo per tutti noi, è diciamo, un nume tutelare per tutte quelle donne che sfidano gli stereotipi e i pregiudizi, che intraprendono quelle che vengono chiamate le materie dure. A me già il termine dure mi spaventa, no? È già una barriera, perché le chiamiamo dure? Io adesso vi farò vedere quello che faccio io, secondo me quello che faccio io è bellissimo, esploro l'universo, quindi secondo me bisogna anche togliere queste barriere iniziali, no? E si chiama oggi Ipazia, il progetto internazionale dell'UNESCO che appunto vuole valorizzare e favorire i progetti e percorsi delle scienziate. Nei secoli ci sono state diverse scienziate, ne ho scelte alcune legate proprio all'esplorazione dell'universo e anche alcune delle scoperte più importanti nell'universo, che sono anche scoperte che oggi rimangono anche grandi misteri che cerchiamo ancora di comprendere. E una delle prime è Henrietta Leavitt. Henrietta Leavitt è stata assunta ad Harvard, ma come manovalanza. Le donne nel 1900 non potevano osservare i telescopi, non potevano andare al telescopio e prendere le immagini. Quello che dovevano fare era aspettare le immagini che prendevano gli astronomi uomini, e il lavoro che faceva Henrietta era quello di vedere migliaia e migliaia di immagini, cercare degli oggetti astrofisici, e in questo lavoro di manovalanza ha fatto una scoperta incredibile. Ha scoperto delle stelle, che sono delle stelle variabili, e sono le stelle che noi utilizziamo per misurare le distanze nell'universo. Sono quelle che usiamo anche per calibrare le distanze, e in particolare oggi le usiamo anche per calibrare le supernove, che sono queste esplosioni di stelle nella fase finale, e che sono estremamente importanti perché hanno dato un Nobel proprio perché abbiamo scoperto l'espansione dell'universo e a quanto l'universo si espande. Quindi diciamo che lei scoprì le cefeidi, e tuttora l'importanza di questa scoperta è nel fatto che noi tuttora oggi cerchiamo di capire quanto si espande l'universo e qual è il rate di espansione dell'universo, quindi una scoperta importantissima. E un altro esempio, Vera Rubin. Vera Rubin fu invitata ad evitare la carriera scientifica e dedicarsi all'arte all'inizio della sua carriera scolastica. Princeton la escluse dagli studi in quanto donna, e poi conseguì invece un master alla Cornell e iniziò a studiare le rotazioni delle galassie. E sono alla base della scoperta della materia oscura, che oggi è un grandissimo enigma, no, nelle nostre esplorazioni dell'universo. Un altro esempio, Jocelyn Bell Barnell, lei ha scoperto le stelle pulsar, che sono queste stelle di cui vi parlerò oggi perché poi fanno parte anche della mia ricerca. Sono queste stelle estremamente dense che emettono nel radio in degli tipo imbuti, quindi quando ruotano fortemente, quindi quando puntano verso di noi vediamo questi impulsi. E in realtà è stato dato un premio Nobel, però non è stato dato a lei, ma è stato dato al suo professore.
E poi abbiamo Margherita Hack, la prima donna direttore di un osservatorio, un'astrofisica, un'accademica, una divulgatrice brillante, pioniera, attivista. E c'è un aneddoto che si trovò di fronte all'università un foglio in cui tutti avevano scritto dottore, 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 c'era il suo unico nome donna con scritto vicino signora, e quello che ha fatto ha cancellato tutte dottore, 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 ha messo signore in tutti, nel suo nome lei poi ha scritto dottoressa Margherita Hack. Queste donne sono delle donne che hanno chiaramente lottato anche per tutte noi che oggi siamo qua, e secondo me grazie a loro nel mondo scientifico la parità, diciamo, è più vicina. E adesso vi racconto un po' la mia storia. Io sono un'astrofisica e ho iniziato il mio lavoro a Bologna, prima come studentessa, come dottorande, poi come postdoc, e inizialmente studiavo i buchi neri supermassicci, quelli che sono al centro delle galassie, quelli che sono milioni di soli. Studiavo questi buchi neri un po' in tutte le bande elettromagnetiche, li studiavo nell'X, nel radio, probabilmente li conoscete bene perché poi c'è stata questa fotografia che vi farò vedere. I buchi neri sono uno degli oggetti astrofisici più affascinanti della fisica moderna e sono una conseguenza della relatività generale, sono questi punti dell'universo dove il campo gravitazionale è talmente forte che niente può uscire dai buchi neri, ma siamo in grado oggi di fotografarli proprio vicinissimi alla zona da cui non può più uscire niente. C'è questa bellissima immagine dell'Event Horizon Telescope che è andato proprio a vedere la materia che sta proprio vicinissima al buco nero. Quindi studiavo questi buchi neri enormi in tutte le bande, mi occupavo di radio, X e ottico, quindi sviluppavo i miei modelli, eccetera, eccetera. Nel 2009 ho fatto una scelta che inizialmente è stata vista un po' scellerata, un po' come una rinuncia alla carriera, perché dovevo andare negli Stati Uniti e invece quello che ho fatto è di andare a Urbino, che è la mia città natale. Volevo tornare a Urbino, volevo tornare a vivere nella mia città e c'era un piccolissimo gruppo che studiava le onde gravitazionali. E questa astronomia un po' così ai bordi dell'astronomia, queste nuove osservazioni che erano un po' un'astronomia pionieristica, nessuno ci credeva al tempo, però io ero spinta sia dal fatto che volevo tornare a Urbino e poi mi affascinava questa astronomia che però sembrava proprio irraggiungibile. E quindi ho deciso di andare a Urbino in questo piccolo gruppo come postdoc. E l'astronomia delle onde gravitazionali, come dicevo, era un qualcosa di assurdo. Cosa sono le onde gravitazionali? Le onde gravitazionali sono delle perturbazioni nello spazio-tempo che si propagano nell'universo, e quello che succede quando si hanno due oggetti astrofisici molto densi che cambiano la loro posizione, la loro orientazione, generano queste perturbazioni che poi si propagano nell'universo. E per anni e anni si è cercato appunto di catturare e di osservarle in modo da riuscire a vedere quello che non è osservabile attraverso le onde elettromagnetiche. Quindi la mia decisione nel 2009 è di andare in questo piccolo gruppo a Urbino, però il gruppo non era tanto piccolo perché il mondo delle onde gravitazionali è un mondo fatto di collaborazioni enormi. Io a Bologna da astronomo lavoravo in piccoli gruppi, erano già grandi quando i gruppi erano di 15 persone, e mi sono ritrovata in questo gruppo enorme. C'è la collaborazione Virgo, 500 persone, che lavora con la collaborazione LIGO, 1000 persone, tutti fisici delle onde gravitazionali, e il primo anno è stato tremendo, perché avevo la mia ricerca, ero pienamente indipendente, sapevo le osservazioni che volevo fare, sviluppavo i miei modelli. E sono arrivata in questa collaborazione enorme dove ero una formichina in mezzo a tantissimi scienziati, non capivo niente perché a volte ci sono anche linguaggi diversi, si parla della stessa cosa ma si usano nomi diversi, quindi all'inizio è stato veramente complicato. Mi avevano messo a far girare una pipeline di rivelazione dei dati, la dovevo modificare, io avevo le mie belle osservazioni, osservavo il cielo, vedevo delle cose proprio vere, delle osservazioni, invece lì le onde gravitazionali non c'erano e giravo queste cose e lo trovavo molto noioso, cioè, ero arrivata al punto di dire vabbè, ho fatto una scelta sbagliatissima perché ho fatto questa scelta.
E invece poi ho visto una luce in fondo al tunnel. Io ero una delle poche astrofisiche dentro questa grandissima collaborazione. E essendo dentro questa collaborazione ho iniziato a capire che le onde gravitazionali non erano poi così impossibili da rivelare, che c'erano degli sforzi dietro notevoli e che la possibilità era sempre più vicina di poterle rivelare. E che quando tu osservi un oggetto astrofisico che emette onde gravitazionali, in alcuni casi c'è anche la possibilità di rivelare la parte elettromagnetica. E quindi abbiamo incominciato a lavorare anche nel convincere gli astronomi ad utilizzare i telescopi classici, quindi i telescopi che abbiamo a terra, che abbiamo in Cile, i satelliti, in modo da rivelare un oggetto nel pieno, cioè quando c'è una sorgente astrofisica tu hai sia l'emissione di onde gravitazionali, ma se riesci a catturare anche l'emissione elettromagnetica hai tutto di quell'oggetto, perché hai l'oggetto nella parte interiore che è rivelabile solo attraverso le onde gravitazionali, che interagiscono molto poco con la materia e quindi riesci proprio a vedere le zone che non riesci ad osservare con la luce. E nello stesso tempo riesci invece con la luce a vedere qual è tutta l'interazione con il mezzo intorno, quindi hai una visione completa, è un po' come avere un film in bianco e nero, ci metti la luce, ci metti il suono, quindi avere una visione completa. E quindi io mi sono messa a lavorare con gli astronomi e gli astrofisici per capire come fare a catturare proprio anche la luce e capire anche come interpretare i dati e quindi diciamo sono passati diversi anni in cui si è cercato di creare questa collaborazione tra due comunità, quella dei fisici delle onde gravitazionali e quella degli astronomi. E come vi dicevo prima, questa era una veramente frontiera delle osservazioni dell'universo. I primi periodi in cui andavo a parlare nelle conferenze dei miei colleghi, quindi astronomi come me, quello che vedevo, cioè le sale vuote, era l'ultimo talk, quello sulle onde gravitazionali, non c'era nessuno, per carità, è una cosa, tanto non verranno mai rivelate. E poi piano piano invece la gente ha incominciato a capire, ma forse guardando, per fare l'astronomia delle onde gravitazionali bisogna guardare grandissime regioni di cielo perché gli osservatori di onde gravitazionali non riescono a localizzare, ma potrebbe essere un'opportunità che puntiamo queste regioni enormi perché ci danno tempo osservativo ai telescopi, magari osserviamo altre cose che ci interessano anche di più, e quindi è incominciato ad aumentare l'interesse e in pochi anni in realtà le sale sono cominciate a riempirsi di persone interessate a questa astronomia perché hanno capito che era una grande opportunità per sviluppare tante cose, il metodo osservativo, osservare grandissime regioni di cielo, avere tanti oggetti in queste grandi regioni di cielo, sviluppare data analisi molto sofisticate, perché quando tu osservi grandi regioni di cielo hai tantissimi oggetti e tu devi cercare di capire qual è la luce che corrisponde all'evento di onde gravitazionali, e questo comporta tutto artificial intelligence, lo sviluppo di tecniche molto sofisticate, quindi diciamo tutto e nello stesso tempo anche lo sviluppo di tanta modellistica teorica per comprendere i dati. E quindi la gente ha incominciato a capire che questa era un'opportunità. E poi nel 2015 questa opportunità si è aperta prima di quello che aspettavamo, perché noi eravamo tutti pronti per iniziare il run osservativo nel 2015, eravamo sicuri di non vedere niente, perché avevamo dei rate che erano anche basati sulle assunzioni di masse che non erano chiaramente, quando poi osservi il cielo c'è sempre cose inaspettate, no? Rispetto a quelle che tu prevedi prima. Quindi sostanzialmente noi eravamo tranquilli, partirà il primo run osservativo, non vediamo niente, poi aumentiamo la sensibilità, negli anni successivi riusciremo a vedere qualcosa. Invece prima dell'inizio proprio ufficiale del run osservativo, pochi giorni prima, abbiamo avuto un segnale incredibile che vi farò sentire. I due rivelatori che l'hanno osservato sono le due antenne LIGO. La collaborazione era LIGO-Virgo, quindi comunque c'era anche tutta la parte internazionale, però le prime due antenne funzionanti sono quelle che abbiamo negli Stati Uniti, che hanno appunto osservato il primo segnale di onde gravitazionali. Nel run successivo si è unito anche Virgo, e la presenza di Virgo è molto importante perché serve per
localizzare. Uno strumento singolo non riesce a localizzare in cielo la sorgente, invece quando si hanno 3 strumenti si fa la triangolazione, cioè il ritardo temporale tra i vari segnali, e si localizzano in cielo le sorgenti, quindi è estremamente importante poi per catturare anche la luce associata a questi eventi. E oggi ne abbiamo anche un altro strumento, ancora non ha la sensibilità degli altri, si chiama Kagura ed è in Giappone. In questo momento questi interferometri sono tutti in fase di upgrade tecnologico e ricominceranno a osservare a maggio con una sensibilità maggiore, e significa che vedranno un volume di universo più grande, quindi ci aspettiamo tanti segnali. Ma andiamo al primo segnale, quello storico, del 14 settembre 2015. Allora, questo segnale è allungato, in realtà dura frazioni di secondo, e questo è il primo segnale di onde gravitazionali che è stato osservato a Terra. E questo segnale era talmente forte che si riusciva a vedere già nei dati sporchi, quindi in realtà non c'era bisogno di fare tantissime analisi perché già si vedeva. Un segnale incredibile perché era identico a quello che veniva aspettato dai modelli, quello che prevedeva la relatività generale di Einstein, tutta la modellistica che è venuta. Quindi è stato un segnale incredibile, meglio di tutto quello che ci potevamo aspettare. E ci raccontava la storia di 2 buchi neri di circa 30 masse solari che si sono fusi insieme in un buco nero più massiccio, e nel momento della fusione quello che è successo è che una potenza più grande della potenza di tutte le stelle dell'universo osservabile è stata trasformata in onde gravitazionali. Si è propagata, queste onde gravitazionali si sono propagate attraverso l'universo, hanno attraversato migliaia e migliaia di galassie e ci hanno messo 1,3 miliardi di anni per arrivare sulla Terra. Quindi noi abbiamo osservato quel 14 settembre 2015 un segnale che è partito 1,3 miliardi di anni fa. E appunto ci ha raccontato la fusione di questi 2 buchi neri. Fino a quel momento non sapevamo dell'esistenza di buchi neri di massa stellare in un sistema binario, e quindi è stata una scoperta estremamente importante, e questi buchi neri si riusciva a studiarli soltanto quando hanno una stella vicina che perde massa, si crea un disco di accrescimento, quindi attraverso delle tecniche, ma mai in modo diretto. Quindi le onde gravitazionali ci hanno permesso di scoprire questi buchi neri. Non sappiamo oggi ancora se c'è associazione anche con i buchi neri al centro delle galassie. Questi sono i rivelatori che utilizziamo, sono questi interferometri. Quello che succede è questo, che in questi interferometri ci sono dei fasci laser che attraversano delle braccia che nel caso di Virgo sono 3 km, di LIGO 4 km, e se non c'è un'onda gravitazionale quello che succede è che i fasci laser attraversano le braccia, si ricombinano e non rivelano nessun segnale. Ma quando passa un'onda gravitazionale, le onde gravitazionali quello che fanno è di allungare e restringere le braccia che sono perpendicolari, e quindi quando c'è un'onda gravitazionale, quando i fasci laser si ricombinano, non si ricombinano più in antifase, ma si genera un segnale. Ma per farvi capire la variazione di distanza degli specchi, dobbiamo andare dentro un nucleo di un atomo. Le variazioni di distanza che questi strumenti sono in grado di misurare sono più piccoli del nucleo di un atomo. Quindi sono degli strumenti estremamente precisi che ci permettono di rivelare questi segnali, e attraverso i modelli noi riusciamo a capire che tipo di sorgente astrofisica li ha emessi. Vi lo faccio vedere. Ecco, quello che facciamo è questo: noi prendiamo questi segnali e poi da questo suono registrato, dalle variazioni nel tempo di ampiezza e frequenza, cerchiamo di capire qual è l'oggetto astrofisico. E questo ad esempio, questo è un buco nero, una stella di neutroni di cui vi parlerò a breve, e invece quest'altro suono è
il suono corrispondente a 2 buchi neri. Quindi noi in base a questi suoni siamo in grado di ricostruire quanto sono distanti questi buchi neri, come ruotano, cosa succede appunto a questi buchi neri, qual è la fisica legata alla fusione dei 2 buchi neri. Per questo è stato dato il Nobel Prize nel 2017, il primo Nobel a Ray Weisberg, Barish e Kip Thorne, ed è stato dato a questi scienziati perché hanno dato un contributo decisivo alla rivelazione delle onde gravitazionali e hanno iniziato una nuova astronomia. Quindi diciamo che le onde gravitazionali sono state cercate per cent'anni da quando Einstein le ha predette, ma hanno aperto proprio un'astronomia nuova, una nuova esplorazione dell'universo. E questi sono stati degli scienziati pionieri, sognatori, che hanno lavorato tantissimi anni per darci gli strumenti che oggi ci permettono questa nuova astronomia. Ed è appunto un'astronomia che ci permette di vedere quello che prima era invisibile. Io però continuavo a cercare il segnale elettromagnetico e i buchi neri, quando si fondono i buchi neri di massa simile a quella delle stelle, non danno luce. Però oltre ai buchi neri noi cercavamo anche i segnali da altre sorgenti, che sono le stelle di neutroni, e quello che è successo è che il 17 di agosto 2017, con anche Virgo che osservava, abbiamo osservato un segnale diverso, molto più lungo, 1 minuto, e subito dopo un satellite Fermi ha rivelato un flash nel gamma. Si chiamano gamma ray burst. Sono dei flash che riveliamo mediamente ogni 2-3 giorni, li conosciamo dagli anni 70 e abbiamo capito immediatamente che il nostro sogno era davanti a noi, che avevamo un segnale di onde gravitazionali, ma avevamo anche il primo segnale elettromagnetico, quindi questo flash gamma, e che eravamo di fronte alle stelle di neutroni. Le stelle di neutroni sono delle stelle esotiche, molto molto interessanti, perché in un diametro di 20 km abbiamo 2 soli. Quindi sono degli oggetti estremamente densi e un cucchiaino di stella di neutroni pesa 500 miliardi di tonnellate. Quello che stavamo osservando erano le 2 stelle di neutroni, la fase finale della danza di queste 2 stelle di neutroni, una attorno all'altra. Quando sono vicino, quello che succede è che gli effetti mareali distruggono parte di queste 2 stelle, si crea tutta della materia attorno e 2 getti che vanno alla velocità della luce, che sono quelli che danno il gamma, ma si creano anche tutti dei detriti intorno. E sapevamo che da quei detriti si possono formare gli elementi pesanti nell'universo. Quindi noi avevamo visto il flash nel gamma, ma volevamo catturare anche tutta l'altra luce, che sapevamo che questo tipo di evento poteva dar luogo. E quindi quello che è successo è che è iniziata la campagna osservativa più estesa nella storia dell'uomo. Tutti i satelliti che abbiamo intorno, tutti i telescopi a terra hanno iniziato a puntare la regione di questa fusione delle 2 stelle di neutroni. È una campagna osservativa ricchissima, abbiamo tantissimi dati e tuttora la galassia dove è avvenuta questa fusione è ancora osservata oggi. E vi faccio vedere le prime immagini che abbiamo preso, che anche per me sono molto emozionanti, sono quelle che abbiamo preso con i telescopi in Cile, che hanno dato una delle tante scoperte che è stata fatta. E questa sostanzialmente è la Via Lattea. Adesso vedete questa era la regione da cui proveniva il segnale di onde gravitazionali. Era un segnale abbastanza vicino, era partito ai tempi dei dinosauri, questo quindi molto più vicino dell'1,3 miliardi di anni, e c'erano 50 galassie da osservare dentro il volume corrispondente al segnale. I telescopi cileni hanno incominciato ad osservarne una ad una, e hanno scoperto una luce nuova che non c'era prima in questa galassia, NGC 4993, che è diventata famosissima, e hanno scoperto un segnale che non esisteva. I primi giorni blu. Allora, i primi giorni era blu, poi piano piano è diventato rosso in 10 giorni.
E questo oggetto era un oggetto che rapidamente diminuiva la sua temperatura, da blu diventava rosso. Questi sono degli spettri che noi abbiamo preso con i telescopi in Cile e vedete che ci sono delle onde. Queste onde sono importantissime perché ci spiegano la formazione degli elementi pesanti nell'universo. Noi in quella materia intorno, attraverso questi spettri, abbiamo capito come si formano gli elementi pesanti nell'universo. Vi faccio vedere che elementi. Tutti questi che vedete in giallo nella tavola periodica, e praticamente questo era un grande enigma, non si sapeva dove gli elementi più pesanti del ferro, qual era l'origine degli elementi più pesanti del ferro, tipo i latanidi. E oggi sappiamo che questo è uno dei canali di formazione principale per gli elementi più pesanti del ferro nell'universo. Nei giornali è andato che abbiamo scoperto l'oro, perché noi abbiamo visto tutti i colori dell'arcobaleno e in realtà andando a vedere poi come questa luce, le proprietà di questa luce e anche l'evoluzione in 10 giorni, sappiamo che lì si è formato anche l'oro, e da delle stime in base a quanto è stato brillante questo evento e anche appunto come come sono evoluti i colori della luce, sappiamo che lì si sono formati circa in peso 10-100 terre di oro come peso. Questo oro poi si disperde nel mezzo interstellare e poi da lì si riformano le stelle e i pianeti. Quindi l'oro che abbiamo sulla Terra proviene da una fusione di stelle e di neutroni che è avvenuta nella nostra galassia tantissimi anni fa. Quindi in realtà questa è una delle tante scoperte che abbiamo fatto e è molto bella perché veramente ha chiuso in un certo senso un enigma di tanti anni, ne ha aperti tanti altri perché in realtà non riusciamo a spiegare tutti i dati che abbiamo preso. Questo evento è stato un evento incredibile perché l'unire le onde gravitazionali e la luce ci ha permesso di fare tante scoperte, cioè per esempio permesso di capire come la struttura dei getti relativistici, questi getti che si formano di energia e materia che si muovono alla velocità della luce, che sono incredibili, sono delle esplosioni dell'universo le più energetiche che abbiamo nell'universo, ci ha permesso appunto di capire la nucleosintesi nell'universo. Cominciamo a capire qualcosina della fisica delle stelle di neutroni, di quello che avviene a queste densità incredibili che ci sono al centro delle stelle di neutroni che non riusciamo a riprodurre con gli esperimenti a terra. E poi unendo il segnale gravitazionale e la distanza che noi stimiamo con la luce, abbiamo anche in questo caso studiato l'espansione dell'universo, cioè qual è il rate di espansione dell'universo. Io ho avuto il piacere di annunciare questa scoperta, in particolare di parlare della scoperta dell'oro nella press conference negli Stati Uniti, e devo dire che sono stati dei momenti bellissimi perché sono stati dei mesi intensissimi, ogni giorno avevamo dati nuovi, ogni mattina è stato un periodo incredibile, non c'era più notte e giorno, si lavorava 24 ore al giorno, però c'era un entusiasmo incredibile, tantissime persone che ci lavoravano e questo è avvenuto alla fine dei mesi perché dovevamo essere velocissimi a pubblicare e quindi è stato veramente dei momenti intensissimi ma bellissimi, anche il ricordo dell'emozione di ogni osservazione che arrivava e quindi per me è stato un grande onore poter presentare questa scoperta poi al mondo, e da lì è arrivata appunto quello che dicevamo prima, perché è arrivato Nature che mi ha messo tra i 10 scienziati dell'anno, poi Time, ho fatto un red carpet che in vita mia non avrei mai pensato di poterlo fare e questo mi ha dato una grande opportunità in realtà, perché mi ha dato l'opportunità anche di partecipare, anche di fare delle cose che non mi aspettavo prima, e anche di parlare a tanti ragazzi, a tante ragazze, di poter parlare anche in ambienti che non sono quelli tipici degli scienziati. E una parte, diciamo la parte più bella è quella che poi faccio anche adesso, con parlarne ai bambini di queste scoperte. E l'entusiasmo dei bambini è incredibile, ti fanno delle domande bellissime perché non hanno alcuna barriera. Però in realtà ecco, questa non è la scoperta, quello che mi piace raccontare è che questa veramente non è la scoperta di una, 2 o 3 persone. Le onde gravitazionali e l'astronomia, che chiamano astronomia multimessaggera, sono scoperte di migliaia di scienziati che
hanno abbattuto in un certo senso le barriere, hanno deciso di lavorare insieme. Queste scoperte, soprattutto questa poi in cui è stata rivelata onde gravitazionali e luce, è una scoperta di 3.500 scienziate e scienziati, e astronomi, ingegneri, fisici, teorici, sperimentali, e la diversità è quella che ha permesso queste scoperte. Oggi le grandi scoperte secondo me si fanno attraverso grandi collaborazioni, tanti scienziati che mettono insieme il loro sapere. Non è stata una scoperta facile, è stata una scoperta molto difficile, anche il preparare e unire comunità diverse è stato complicato, però è stata proprio la collaborazione, la coordinazione, il fatto di includere la diversità e far diventare la diversità una ricchezza. E ora più che mai, secondo me, è evidente che quando noi dobbiamo superare le grandi sfide teoriche, tecnologiche, abbiamo bisogno di tutti, il contributo e l'unicità di tutti è fondamentale. E quindi penso che sia importante sempre costruire ponti e che la scienza deve essere un esempio per questo. E se guardiamo le scienziate, ma anche in generale gli scienziati, se i problemi sono risolti, non sono pienamente risolti perché ancora ci sono degli stereotipi. Quando si pensa agli scienziati si pensa di solito allo scienziato uomo, ma anche il nerd isolato che non ha una vita. In realtà non è così, siamo persone normalissime, penso che parte del nostro lavoro è anche proprio la comunicazione, la parte di rapporto umano che c'è anche in queste scoperte, che sono la cosa principale. Quindi questo secondo me è un primo stereotipo da abbattere sia per uomini che per donne. E le donne nello STEM secondo me stanno in realtà aumentando alla base. Io ho un'esperienza, diciamo, molto positiva perché in realtà io ho studiato a Bologna dove c'erano tantissime astronome e anche in posti apicali, quindi direttrici o dirigenti di ricerca. Non mi sono mai sentita inferiore a un uomo, non ho mai avuto problemi forse ecco proprio perché c'era questo ambiente anche già in cui avevo molte donne che mi ispiravano davanti a me. Oggi mi rendo conto che molte volte mi trovo in dei tavoli e dici sono l'unica donna, quindi in realtà secondo me in questo momento c'è appunto questo soffitto di cristallo da buttare giù, da abbattere, perché in realtà ecco quello che succede è che poi se guardiamo i numeri salendo nella carriera il numero di donne diminuisce tantissimo e quindi è ora di spezzare questo soffitto di cristallo e non tanto perché ci mettono le quote rosa, perché le donne meritano di essere in quelle posizioni. Quindi secondo me è molto importante anche che le donne siano consapevoli che meritano di essere in certe posizioni. E forse per una donna è anche più difficile quando ottiene dei risultati che questi risultati le vengono riconosciuti come tali. Si guarda sempre il contorno, come ti vesti. Io una cosa che dico sempre, a me mi chiedono sempre nelle interviste come concilio essere scienziata con mamma. Io rispondo perché mi fa piacere, perché in realtà l'essere mamma è anche parte del mio essere scienziata, è anche come sono come scienziata. Però io dico sempre, ma perché lo chiedono solo a me? E invece per il mio compagno, anche lui è un fisico, a lui non glielo chiedono mai. E quindi quello che dico è che secondo me le donne devono essere, le scienziate devono restare donne, essere madri o non esserlo, ma questo non deve interferire con i loro risultati. E quello che conta è la loro originalità, il proprio il contributo che possono dare veramente al progresso, ai loro risultati, e devono essere riconosciute per questo. E quindi non è importante se io mi vesto in un modo, se sono bella, se sono brutta, cioè tu devi guardare quello che io sto portando al progresso della conoscenza. E se devo dare un po' le mie opinioni è quello che noi dobbiamo demolire gli stereotipi e i pregiudizi, e questo è una cosa culturale che deve partire già dai bambini piccolissimi. Io mi rendo conto che i miei bambini vedono in casa una parità totale, una mamma che ha sempre viaggiato fin quando erano proprio piccolissimi. Però ogni tanto torno da scuola e mi dicono ma questa cosa è una cosa che questo va bene solo per i bambini, questo per le bambine, già dividono, no? Invece questa è una cosa che non dobbiamo fare già da piccoli. E la scienza ha bisogno di uomini e donne e della loro unicità e diversità,
quindi non è che devono essere solo donne, secondo me gli uomini devono partecipare a questa anche, a questa nuova visione della scienza come unione delle diversità e inclusività. E un'altra cosa è che le scienziate non devono essere protette ma avere ciò che meritano. A me dà molto fastidio quando mi dicono ti metto in quella commissione perché ho bisogno di una donna. Io sono in quella commissione, io faccio quello, quell'altro perché me lo merito. Perché a volte viene usata un po' questa cosa, no? Dell'usare il gender balance, ti metto lì. No, io sono lì perché io mi merito come un uomo di essere lì, forse sono anche più brava, però ecco, di non usare questa cosa poi perché è un risvolto negativo. E una cosa molto importante è che le donne devono avere le stesse opportunità, e questa è una cosa molto importante. C'è questo cartoon che fa vedere gli uomini e le donne, e chiaramente magari per una donna è più difficile, però questa secondo me è una cosa anche culturale, cioè nel senso che è una cosa che riguarda anche le famiglie, cioè non riguarda soltanto l'ambiente lavorativo, ma anche la parità che tu puoi avere all'interno della tua famiglia, quindi è una cosa culturale che non riguarda solo il lavoro, ma avere anche una parità a livello culturale anche nella propria famiglia, nelle proprie, insomma, non solo a livello lavorativo. Chiaramente che creare opportunità significa creare opportunità per le famiglie, non so, avere gli asili nei posti di lavoro, che non sono soltanto per le donne, ma proprio per la famiglia. E adesso, per concludere, io penso che io ho deciso di fare questo lavoro perché sono estremamente curiosa, mi piace tantissimo viaggiare, e per poter esplorare l'universo hai bisogno proprio non possiamo andare a vedere l'universo in tutte le sue parti, quindi il mio modo di viaggiare nell'universo è quello di osservare. Questo lavoro assolutamente da donne come da uomini è proprio spingere i confini della conoscenza e appagare la propria curiosità. E quando guardiamo su in alto, secondo me cerchiamo un po' anche di capire quello che siamo, e nell'universo noi troviamo quelli che sono gli elementi della vita, e quindi guardando su in alto io cerco anche di capire quello che ci sta intorno, anche questa scoperta dell'oro, come si formano gli elementi, ci sono cose della vita quotidiana, no? E guardando su vediamo anche gli elementi che sono parte della vita. E quindi finisco con quest'ultima slide, che guardando in alto io mi rendo conto che siamo veramente polvere di stelle, e guardando in alto cerco anche di capire cosa siamo noi.